Chi cavalca a tardanotte nella selva infinita è il padre col suo bambino. Padre, padre, non vedi le figlie del re degli elfi così vicini a me? Fin dalla notte dei tempi, le leggende del nord dalla cornovaglia all'Irlanda, dalla Scozia fino all'isola di Man, narrano del popolo degli elfi, il cui regno, celato all'occhio umano, si apre al di là dei portali magici. È tutto più complicato dal solito. Prima non si copriva le orecchie, io... Tra poco come per ero... No! Tu combatti contro quello che sei. Voi elfi potete fare quasi tutto. Avete mire infallibili, agilità, ma soprattutto potete accedere a regni magici. Tu che sai di boschi magici? Un elfo, Edel! Ti ha messo in testa delle idee assunte! Anch'io sai, ho dei nemici. Alla sua età certi atteggiamenti sono norma. Silvano, partiamo. Per dove? Oltre il bosco. Grazie a tutti.